Buonasera Piero. Buonasera a voi. Buonasera poeta. Poeta, no? Possiamo fare... Poeta, poeta. Cos'ha? C'è un muscerino? Un cuore nell'occhio. Ah, bene. Poeta. Allora, stasera parliamo di? Stasera parliamo di mare. Mare. Con una poesia che si intitola? Il mare. Il mare. Proprio senza nessuno scatto. Senza nessun coso. Eh, no. Ecco, andiamo dritti proprio al sodo. Perfetto. Ci tuffiamo nella poesia. Ecco, ci tuffiamo. Un bel gioco di parole. Prego. Il mare. Il mare. Il mare. Che mare. Che mare. Che mare. Il mare. Mi piace questo mare. Sì. Mi piace il rumore dell'onda. Mi piace l'acqua sulla sponda. E fin qui. È bella la schiuma. Sì. Sono belli i pesci. I? I pesci. I pesci. È bella la boa. Pesci. Ma i pesci non li prendi. Scappano via. A sua casa. Sono pesci. Sì. Che mare. Che mare. Mi piace questo mare. E mi tuffo dallo scoglio, però non son capace a nuotare. E quindi sarebbe meglio di no. Ma io mi tuffo lo stesso. E non... Con una giravolta. Ah, io. Perché mi piace questo mare. Sì. E son di carattere a testarlo. Certo, se non è capace sarebbe meglio. Non ditemi solo di fare una cosa e io la faccio. E quando sono al mare. Sì. Perché mi piace troppo questo mare. Sì. Un po' monotona. La sua acqua salata che se la bevi la devi sputare. Perché è acqua di mare. Non si arrabbino. Ma non credere, o viandante, di usare l'acqua del mare se l'orto vuoi bagnare. E neanche per fare il caffè va bene. No, perché l'abbiamo detto prima. Ma che importa? Mi piace questo mare. Sì. Di sicuro ci ritorno. Qui a Spotorno. Ah. Oh. Finita. Finita. Ah. Abbiamo scoperto che... Potevamo intitolarla a Spotorno. Potevamo anche intitolarla a Spotorno. Ma poi abbiamo pensato bene di intitolarla il mare. Eh? Per dare un senso generale... A tutti. A tutto il mare. Il mondo. E alle spiagge del mondo. Che è la bellezza proprio del mare. Sì. In generale. No, no, vabbè. Il concetto l'abbiamo capito. Il concetto è quello. È chiaro. Grazie Piero. Grazie a voi. Buonasera. Buonasera.